recupero attenzione attenzione però perché Giorgi Giorgi in aria Giorgi Giorgi GOOOOOOOL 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 EEEE GOOOOOOOL E GOOOOOOOL E GOOOOOOOL AFFAQULO GOOOOOOOL E GOOOOOOOL GOOOOOOOL E' GOL di Giorgi Giorgi non è andato non si capisce più un cazzo Non è andato è pure i giovani non si capisce più niente Hanno spaccato la rete non si capisce più un cazzo E' GOL di Giorgi Ha spaccato tutto non si capisce più niente Non si capisce più un cazzo